Amici di Moto.it, siamo qua sulla mitica Val Trebbia per provare due crossover 1000, le più potenti di questa categoria, la Ducati Multistrada 1200S e la BMW S1000 XR. Siamo in compagnia di Maurizio Gissi che ci affianca quest'anno a provare tutte le Maxi Enduro con la sua esperienza per raccontarvi come vanno queste moto, che hanno alcune cose in comune, che sono innanzitutto la potenza mostruosa, entrambe hanno 160 cavalli. Hanno quindi motori di derivazione veramente sportiva, derivano dai motori Superbike rispettivamente BMW e Ducati, ma hanno poi delle caratteristiche che le differenziano tantissimo a livello di motore, sospensioni. A Maurizio chiediamo adesso cosa vuol dire S sulla Ducati Multistrada e grosso modo quali sono i pacchetti invece della BMW che abbiamo in prova oggi. Sì, Ducati Multistrada offerta in due versioni, c'è una versione base e una S. Questa è appunto la S, che si distingue per le sospensioni semiattive e soprattutto per l'ABS che funziona anche in curva, per il cornering ABS. Quindi diciamo che è una evoluzione sportiva del concetto multistrada. Mentre invece BMW XR nasce in versione base come la vedete ora, dopodiché ci sono due pacchetti aggiuntivi, un pacchetto Dynamic e un pacchetto Touring. In questo caso la nostra moto li monta entrambi e quindi ha il vantaggio di avere le sospensioni ESA, quindi anche in questo caso a regolazione elettronica, ha il vantaggio di avere l'ABS e cornering anche questo, e si aggiunge poi una mappa Dynamic oltre alla ROD che già possiede di serie la XR. Queste sono un po' le differenze grandi linee. Dopodiché un'altra cosa interessante a vantaggio dell'XR che il multistrada non ha è il quick shift attivo sia in scalata che in salita, è quello che vedete, e quindi vi permette di cambiare marcia senza usare la frizione anche in scalata. La Ducati ha il classico telaio a traliccio e il motore bicilindrico Desmo, dotato in questa versione del sistema DVT, che è il sistema di fasatura variabile delle valvole sia di aspirazione che di scarico, che rende il motore molto più fluido ai bassi e rende la Multistrada una moto dotata di un motore di origine Superbike ma perfetto anche per l'utilizzo stradale. La BMW svolge il tema in un modo completamente differente, infatti presenta il classico telaio in alluminio bitrave di chiara derivazione Superbike e il motore è il 4 cilindri, un 4 cilindri che è del tutto simile al motore che corre nel campionato del mondo Superbike 1000. Sì, e già che parliamo di BMW XR, è giusto ricordare che questa moto è praticamente identica per quanto riguarda il telaio, a parte il fatto che è stato rinforzato in alcune zone, e per quanto riguarda il motore alla S1000R, cioè la naked di famiglia BMW che monta il 4 cilindri, a sua volta derivata dalla S1000RR. Chiaramente la S1000RR ha un motore a 200 cavalli, una ciclistica molto più sportiva, questa invece, come diceva prima Andrea, è depotenziata tra virgolette a 160 cavalli. Maurizio, abbiamo visto su entrambe le moto quindi un'indole sportiva evidente perché la derivazione è chiaramente Superbike su entrambe, però queste sono delle crossover, delle maxi crossover mi suggerivi prima. Adesso quindi bisogna capire come vanno su strada nel turismo, perché il manubrio è largo e dritto, la protezione aerodinamica sembra buona, ma tutto questo si sposa bene o male con 160 cavalli e ciclistiche molto, molto reattive anche sulla guida nel misto. Partiamo dalla Ducati per parlarvi della sua ergonomia. Maurizio, questa moto rispetto alla precedente multistrada è stata rivista moltissimo, soprattutto a livello di seduta, perché la sella è più ampia e non c'è più la posizione incassata del vecchio modello. Adesso i piloti alti, anche come noi due, io sono 1,85 m, Maurizio anche qualcosa in più, riesce a muoversi sulla sella sia longitudinalmente che trasversalmente. La sella è più ampia ma anche più lunga, quindi è molto più comoda. La triangolatura è corretta, quindi si viaggia anche sulle lunghe distanze in maniera assolutamente comoda, e l'imbottitura non ricorda assolutamente le Ducati sportive, è un'imbottitura comoda sia per il pilota che per il passeggero, e anche le pedane vediamo che sono poste molto in basso e hanno la gomma di protezione, che è una gomma che serve più che altro a smorzare le vibrazioni del motore. Faccio un piccolo salto in avanti, da un punto di vista anche della protezione aerodinamica è su un livello molto elevato, nonostante sembri stretta protegge molto bene. E poi si può regolare? E poi si può regolare in altezza in maniera molto semplice, lo vedremo poi sollevando meccanicamente. Facciamo vedere subito. Certo. Opla. E quindi ci sono anche delle posizioni intermedie. 1, 2 e 3, 4 addirittura.
I paramani funzionano bene, il serbatoio protegge veramente bene le gambe, per cui in autostrada si viaggia riparati a velocità anche molto elevate, insomma, quindi questo va riconosciuto. Per quanto riguarda il comfort, anche il tasso di vibrazioni è piuttosto basso, poi parleremo invece di BMW, e questo invece è un piccolo difetto che abbiamo riscontrato sulla S1000 XR. La triangolazione della BMW non è così diversa da quella della Ducati, quindi si rivela comoda per i piloti, con piloti anche alti, si sta bene in sella questa moto. La differenza più macroscopica è data dalla sella del pilota. La sella del pilota per certi versi ricorda quella della vecchia multistrada, in quanto obbliga a una posizione un po' forzata, non ci si può muovere tantissimo in sella. E l'altra cosa che si nota immediatamente, ma è dovuta alla costruzione della moto, è la maggiore larghezza del serbatoio e del telaio, perché ospita comunque un motore 4 cilindri che ha una sezione trasversale molto maggiore. Ovviamente anche la BMW ha le pedane rivestite in gomma per ridurre il tasso di vibrazioni percepibile dal pilota. Aggiungo che per quanto riguarda le selle c'è la possibilità, come anche per Ducati, di cambiare l'altezza, ma non regolandola da sotto come si fa su altri modelli BMW, bensì cambiandole, quindi ci sono disponibili delle selle più basse e più alte. Passiamo invece al manubrio e curiosamente le due moto sono molto simili, come dicevi tu, da un punto di vista proprio del rapporto sella, pedane e manubrio, sono abbastanza vicine. La larghezza c'è, è superiore su BMW ma non è così eccessiva, non è così fastidiosa. Anche qua abbiamo i paramani che rientrano nei pacchetti per optional, di serie non ci sono, e il piccolo cupolino che si può regolare, sono circa 70 mm in altezza, può salire o scendere, quindi non ci sono in questo caso posizioni intermedie. Maurizio, adesso parleremo della BMW, però mi sembra un discorso abbastanza comune alle due moto. La protezione aerodinamica è ottima su queste moto, anche ad alta velocità, mettendo lo schermo, c'è tanta differenza mettendo lo schermo nella posizione più elevata rispetto a quella inferiore. Sì, entrambe proteggono molto bene. Un piccolo vantaggio, come dicevamo prima, comunque a multistrada, perché ha un cupolino un po' più largo, quindi copre meglio la parte bassa del bacino e anche le gambe, quindi se parliamo di comfort autostrada ad alta velocità è vincente multistrada per quanto riguarda il riparo aerodinamico. Sempre in tema di comfort va ricordato che le vibrazioni su questa moto si sentono, e si sentono dai 4500 ai 5500 giri, vuol dire circa tra i 100 e i 130 orari in sesta marcia, che è una velocità quindi molto usata, e quindi effettivamente a volte danno un pochino di fastidio. Questo è un appunto che solitamente BMW non subisce in maniera così netta. Apriamo il capitolo delle finiture col nostro amico Maurizio. Finiture che finalmente vedono una Ducati competere senza nessun problema con una moto tedesca. Anzi, per certi versi la multistrada si presenta complessivamente rifinita quasi meglio della BMW, a livello di verniciature, di anche realizzazioni delle parti in plastica e di tanti altri dettagli. È vero che la multistrada costa un pochino più a pari equipaggiamento della BMW, un pochino più vuol dire quasi 1000 euro. Però ci sono dettagli interessanti come gli attacchi delle borse, spiegavi Maurizio, che nella multistrada sono realizzati oggettivamente molto bene. Sì, sono attacchi appunto a scomparsa, nel senso che non si vedono, no? Per cui le valigie si inseriscono, gli attacchi delle valigie in questi due fori e poi nell'attacco pedana posteriore, e quindi sono invisibili, mentre sul XR occorre montare un telaio in metallo che è abbastanza vecchio come disegno e anche invasivo da un punto di vista estetico. È abbastanza brutto, diciamolo senza mezzi termini. Motori sulla carta sembrano uguali, 160 cavalli per tutte e due, ma su strada sono completamente diversi. L'indole risalta immediatamente perché il 4 cilindri BMW è più lineare, è più dolce ai bassi, meno pieno a metà, ma poi ha un allungo che è una cosa mostruosa, in alto spinge tantissimo, e infatti al banco, come vedete adesso in sovraimpressione, abbiamo trovato delle potenze molto diverse tra le due moto. La Ducati è regolarissima sotto grazie al DVT, ma anche meno schiena e non ha l'allungo che può vantare la moto tedesca. Hai notato anche tu queste differenze abbastanza macroscopiche, Maurizio, sulle due moto? Sì, sono differenze nette, perché abbiamo da una parte un 1200 di cilindrata bicilindrico a V, d'altra parte un 1400 cilindri in linea, quindi sono proprio due concetti motoristici molto diversi, con caratteristiche molto diverse, per cui il motore BMW, che ha un range di utilizzo più ampio, per cui da 2000 giri si arriva a 12.000 e quindi a 10
10.000 giri di utilizzo, dà grande fluidità ai regimi più bassi, per cui in città è molto più comodo da usare di Ducati. E Ducati, giusto ricordare che in questa versione è diventato più dolce dei precedenti bicilindrici montati sulle altre multistrada, no? Per cui sicuramente riprende meglio, però Ducati riprende da 2500 giri in maniera pulita. Con BMW riprende da 1200, quindi c'è un'enorme differenza. Per cui in città direi che è sicuramente più pratico, più divertente da usare il motore BMW. A livello invece di medi, come ricordavi tu Andrea, è più pronto sicuramente Ducati, e poi allunga meglio in alto il BMW. Quindi sono proprio due utilizzi diversi che chi ama il bicilindrico, chi ama il 4 cilindri già conosce molto bene e ritrova esattamente come si può diciamo immaginare, no? Con il vantaggio per Ducati di essere anche di cilindrata maggiore, quindi avere una coppia più alta. Hai detto benissimo della Ducati, che ha un comportamento molto regolare e fluido ai bassi. Si nota soltanto col DVT un leggero scalino verso i 3500 giri, che non dà particolarmente fastidio, però va detto, alla guida si sente proprio il cambio di passo. Dopo i 4000 giri il Desmo di Bologna comincia a spingere in maniera molto più netta. E la cosa che mi ha impressionato invece della BMW è l'allungo, perché è vero che è una crossover dedicata al turismo, ma in alto spinge veramente come un demonio. Sopra i 10.000 giri sono pochi gli spazi in cui si può godere delle prestazioni del 4 cilindri BMW. Sì, assolutamente, come ricordavamo prima ha un'estensione di utilizzo veramente ampia, per cui è un motore sportivissimo da questo punto di vista. Ducati su un misto come quello che abbiamo provato oggi, quindi qui sui passi appenninici, è sicuramente più godibile, mentre BMW viene fuori nel veloce, nel misto veloce, dove riesce a distendersi. Questa è una caratteristica tipica di questi motori. Farei una piccola aggiunta sul reparto trasmissione. BMW ha un cambio che lavora meglio di Ducati, con innesti più precisi, più ravvicinati, più fluidi, beneficia chiaramente anche del quick shift, ma anche se usate la frizione come si fa normalmente lo trovereste molto molto fluido e rapidissimo. E il cambio Ducati è molto bello, ma quando si usa a regimi medio alti, per esempio in città usando regimi più bassi tende a impuntarsi a volte, quindi questo non è, e anche questo gioca un po' a suo sfavore insieme al motore che è meno fluido. Parliamo adesso dei consumi. I consumi vedono in leggero vantaggio il motore italiano, la Ducati consuma mediamente meno, ma per quanto riguarda questi dati li trovate adesso in sovraimpressione e poi li troverete dentro la nostra prova insieme a tutti i rilevamenti fatti dalla redazione di Moto.it. Passiamo al momento clou della nostra prova, Maurizio. Vi raccontiamo adesso come si comportano queste moto sui percorsi che ci piacciono di più, tra le curve. Il comportamento l'ho trovato molto diverso, perché la Ducati innanzitutto va detto che è migliorata tantissimo rispetto alla precedente versione. Precedente che andava bene, non era una cattiva moto, però richiedeva anche abbastanza esperienza. Soprattutto a livello di avantreno. La nuova multistrada ha un feeling con l'avantreno che è esagerato, permette di correggere anche a centro curva, prende la traiettoria immediatamente, è veramente una bella moto e si guida con tanta facilità anche per il peso leggero. Ho trovato ottima la frenata della Ducati, molto potente e modulabile, che resiste alla fatica, mentre il comportamento della BMW è diametralmente opposto. È una moto che punta tutto sulla stabilità, è molto stabile anche sul veloce. D'altro canto però lamenta una maneggevolezza che è inferiore rispetto alla Ducati. Sì, l'impressione che si ha con la nuova multistrada è di avere un avantreno molto più preciso rispetto a prima e soprattutto bello da usare, lo si sente proprio tra le mani in maniera molto intuitiva e questo è sicuramente positivo nel misto. Peraltro invece l'avantreno dell'XR è un pochino meno preciso in ingresso, la moto sembra un pochino più seduta sul posteriore, quindi predilige proprio l'uscita di curva, quindi è molta trazione in uscita e perde un pochino in ingresso, dove ha secondo me un leggero sottosterzo. Non c'è una grandissima differenza, ben inteso. Secondo me invece ecco, un vantaggio che ha per esempio la 1200S è nelle sospensioni semiattive, che funzionano meglio rispetto all'ESA dell'XR, che ho trovato meglio su altri modelli BMW. In questo caso, se l'asfalto non è più che in ordine, mette un pochino in crisi il lavoro della forcella, soprattutto quando si rilasciano i freni, insomma e questo fa perdere un pochino di fluidità. Dopodiché sono due moto molto belle da usare, molto divertenti, gratificanti. Secondo me si fa anche fatica a scegliere una o l'altra, veramente entra in gioco la preferenza per i motori, no? La grande differenza delle due moto secondo me è nei motori, e se uno predilige un 4 in linea si troverà benissimo con la guida di BMW, cioè non ho dubbi su questo, Andrea, non so come la pensi tu.
D'accordissimo, è proprio un'impostazione caratteriale diversa, è come scegliere tra una mora e una bionda, sono due moto che comunque sono belle entrambe, però hanno un carattere diverso. Sì, entrambi hanno impianti frenanti eccellenti da questo punto di vista e gli ABS lavorano molto bene. Per esempio tu dicevi XR è una frenata un po' brusca, per esempio a me piace, cioè nel senso che piace sentire il freno che interviene subito, anche se bisogna stare attenti poi a non scomporre l'avantreno. Peraltro con la multistrada a volte bisogna insistere un pochino in più quando pari di arrivare lunghi, e anche il freno posteriore di multistrada richiede una pressione molto elevata rispetto al BMW, quindi diciamo che non vediamo i rilevamenti degli spazi di frenata, sono tutte e due secondo me a livelli estremamente sicuri. Ci sono queste piccole differenze e anche in questo caso rientra molto lo stile di guida, la preferenza che ognuno di noi ha. Ciao a tutti, ci vediamo alla prossima comparativa. Ciao!